La giungla di giorno, capitolo 3 Ok, abbiamo già due idoli Cusco 70 monete da trovare Una guardia Un uccello grasso Due uccelli crassi Dovrò colpirli? Spero di no per loro Allora, di qua non c'è nulla Io non ho uva in questo momento Sì, l'uccello grasso è un nemico Ed ecco qua l'uva Beh, visto che tanto tu rimani qua Non ha senso neanche che la spreco Allora, qui c'è qualcosa? No, ok Ok, tra l'altro per adesso Non usiamo neanche Il boost Tanto gli uccelli crassi Le uccidi con una rotolata semplice Voglio dire Ecco fatto Aiù, continuo ad avanzare Poi Ecco fatto Vieni qua uccello grasso Mamma mia Mi fa ridere sto uccello Allora Dobbiamo andare Là dentro E voi vi chiederete E come si fa? Non saltiamo così là Non saltiamo così in lungo Ed è qui che verrà in nostro soccorso Un grande nuovo amico Aia No, in realtà forse ce la facciamo Aspetta Ok Forse mi sbaglio io Forse mi sbaglio io Vieni qua Diamo un'occhiatina Ok, no Ce l'abbiamo fatta Era l'altro punto In cui dovevamo saltare Chiedo perdono A me stesso Più che altro Ecco fatto Non ci siamo neanche arrivati Proseguiamo Tu continua pure a stare lì Con la bocca aperta Mi raccomando Preso Dammi la monetina No Dove vai? Qui, qui Vabbè La velocità ora non ci serve Mi ha fatto molto ridere Che ha lanciato la cosa L'abbiamo evitata E lui Tac Zoccolata in fronte Eccola qua Questa È la nuova pozione Di cui abbiamo bisogno Ok Di qua torniamo indietro Mentre di qua Avanziamo Grazie Questo è meglio Questo è meglio Vai di qua Ecco fatto Allora Attenzione Al tentacolo Mettiamo questo Qui Tra l'altro La ribellula Che cosa ci dirà? Non lo so Sono una rana Ed ecco il nuovo potere Che abbiamo appena ottenuto La rana Ha un boost di salto Continuando a saltare Più aspettiamo E meno boost otteniamo Se le rane continuano a saltare Vanno più lontano Perché all'improvviso Quella mosca Mi sembra così gustosa Perché lo è ora Il terzo salto È quello più grande Eh esatto Che schifo Va bene Avanziamo Tra l'altro Muoversi come rana È abbastanza difficoltoso Ciao figli di pace E ancora quel mocciosetto Non premere quelli con le croci Ok Cracra Cracra Madonna è terribile Il modello è orribile Allora abbiamo Abbiamo un salto lungo No abbiamo due salti lunghi Dobbiamo fare due salti lunghi di fila Ok dovrò partire da qua immagino Allora uno Due Ecco fatto Tra l'altro se non avessimo preso le monete adesso Non le avremmo più prese Allora Mettiti qui Metti la telecamera Diamo un'occhiatina Dritta di qua Allora uno No Ma porca puttana Allora vediamo se c'è Qualche oggetto Già che siamo qui Allora Mettiamoci Dritti Allora uno Due Due E ho mancato tutte le monete Tutte le ho mancate Allora recuperiamo Una Due Tre Quattro Ok Ora in teoria avrei dovuto fare Tre Quattro Però io farei Uno Due E tro Ho sbagliato Ho sbattuto la testa Vabbè non importa Rifacciamolo Allora Uno Due Due Tre Quattro E cinque Ho sbagliato di nuovo Angolazione Allora Uno Due Tre Quattro E cinque Oh Oh Calmo Segreto E abbiamo ottenuto anche Bambolina E non c'è animazione Per quando No La moneta Perché è saltato troppo Eccola qua E per fortuna Siamo riusciti a tornare indietro Uff Aspetta Non è che ho dimenticato qualcosa qui Si sa mai che sto gioco Nasconda qualcosa ogni volta Proseguiamo Allora Di nuovo immagino Tutti i cerchi Vero C'è qualcosa qui No Allora Uno Due Tre No Aspetta Qua c'è una X Aspetta Ok Niente Allora Uno Calmo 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 Tre Salto Calmo Uno Due Tre Perfetto Ci sono monete Non che mi sembra Proseguiamo Allora Ecco fatto Allora Ancora Di nuovo Il saltone Allora Calmi tutti Uno Due Tre Quattro Torno indietro Cinque Sei Ok Calmo Fermo Uno Due Oh E ce l'abbiamo Uno Due E cado nella lava Allora Fermo Uno Due E siamo a posto Uno Due Qua c'è niente Andiamo Qui Ok Ok I livelli si stanno facendo un attimo più Complicati Si stanno facendo un attimo più complessi Punto di controllo Ok Immagino di dover fare tutti i cerchi Senza farmi ammazzare dalle piante Vero? No Devo Seguire La mosca Cioè la mosca La libellula Però dobbiamo stare attenti E ecco l'ultimo Tutto qua Però aspetta Prima che Le dimentichiamo Una moneta E Due monete Ce ne mancano solo cinque Dovremmo esserci Dovremmo Averle trovate tutte In teoria Le ultime monete Sono accecato Sono diventato cieco Beccati il sasso Dicevo L'ultime monete Dovremmo trovarle Qua vicino In forma da lama Ui calmo Allora Prendiamo il boost Che non si sa mai che possa servirci Vieni qua Uccello grasso E una moneta Eccola qua Togliti di mezzo Aia Altra Moneta Ce ne mancano tre Dai che ci siamo La telecamera Pure gli scorpioni È un aracosto O uno scorpione Sai che non ne ho idea Comunque Dovremmo esserci Dovremmo esserci Tra l'altro Qua dovrebbe esserci L'insegna Del non voglia Ok Penso ci fosse un segreto Non vogliamo lama Tu e il tuo stomaco Ho sentito dire Che qui intorno C'è un idolo rosso Ma va E non ne hai preso Anche per me Non riuscivo a vederlo Non riuscivo a vederlo Allora Calmi tutti L'ultima moneta In teoria Dovrebbe avercela Proprio quello scorpione Allora O quella ragosta Qualsiasi cosa sia Fammelo rivedere No penso proprio sia Una ragosta Ecco fatto 70 monete Oh La soddisfazione Come saliamo Di sopra Aspetta Forse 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 Non sono io Che devo salire Che devo salire Tranquillo Maledizione Maledizione Dobbiamo vedere Dobbiamo vedere Sì Tutte e tre Perfetti Vediamo la galleria Abbiamo Cronk che disegna Cusco che scappa Dalle piante E Cusco e Paccia che Pescano Penso Perfetti Perfetti